No, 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 sì, io sì, possiedo un paio di scarpette rosse che solo lo schioccare mi rende felice, però più mi deprimo, più mi viene sonno e più mi deprimo. Lucia! Sì, nella vita può darsi che non sono felice, comunque vengo qui perché mi piace fare il teatro. Teatro? Teatro! Ma che è il teatro? Ma che è il teatro? Stasera facciamo teatro, stasera facciamo teatro. Beh direi di sì, stiamo qua, stiamo facendo teatro, no? Possiamo provare la scena degli amanti bipolari. Amanti bipolari! Amanti bipolari! Amanti bipolari, sì, la scena è sternalotte, lei sul balcone e lui sotto, gli altri fuori. Proviamo questa scena, va. Oh Romeo, Romeo, perché sei uccino? Ritendici per stesso, rinnega il tuo nome e dimostra di tutto l'amore che hai per me. Tu sei sempre tu, anche se stai come stai, io non ti amo, anzi ti amo, io non ti amo, anzi ti amo, io non ti amo, anzi ti amo, noi ci lasceremo, saremo felici per sempre. Tu sei la vita mia, mia bella Maria, quel che tu chiamo amore, non è che è una basta pressione, è un amore, è una scola, è un amore, è un amore, è un amore, è un amore.